musica acqua e vino per i signori grazie grazie gentilissimo salve ti porto il menù? no no le devi chiare due uova mi camicia? ah ancora si sporca vabbè c'ho la maglietta da sotto si serve mi piace il vicino che non ti si può guardare spicciati per qualche mostri e facciate se ne vediamo fate i coppi ancora grazie a tutti grazie a tutti